Questa è la storia di Venezia, sesta parte dal 1156 al 1201. Quando nel 1156 Vitale II Michel viene eletto doge, la situazione politica internazionale si stava facendo critica per Venezia. Gli ambasciatori inviati a Costantinopoli scoprono che l'imperatore bizantino Manuele I aveva reso uguali i privilegi concessi ai genovesi, pisani e veneziani. Questo a causa dei cattivi rapporti con il doge precedente. Allo stesso tempo l'imperatore del Sacro Romano Impero, Federico Barbarossa, si preparava a scendere in Italia per sottometterla di nuovo all'autorità imperiale. Oltre a questo, il patriarca di Aquileia, Ulrico di Trefenne, aveva saccheggiato Grado. Serviva dargli una giusta punizione. Nel 1167 il patriarca Ulrico viene quindi sconfitto e imprigionato, salvo essere liberato per volontà di Papa Alessandro III dopo la stipula da parte di Venezia il 7 aprile del 1167 presso l'abbazia di Pontida dell'alleanza con i comuni della Lega Veronese e della Lega Lombarda in chiave antighibellina contro il Barbarossa. Il patriarca viene comunque umiliato con l'imposizione di un omaggio feudale di 12 maiali, recanti sulla schiena riproduzioni delle fortezze patriarcali da consegnare in perpetuo ogni giovedì di carnevale. Intanto l'imperatore bizantino Manuele I invia nell'Adriatico il generale Giovanni Ducas con una potente flotta per sostenere Ancona nella resistenza contro il Barbarossa. Non avendo trovato sostegno da parte di Venezia, irritata con lui, Manuele invia le sue truppe ad occupare la Dalmazia e spinge Ancona a danneggiare il commercio di Venezia. Quando la situazione sembrava ristabilirsi, improvvisamente il 12 marzo 1171, dopo l'incendio del quartiere genovese di Galata a Costantinopoli, di cui venivano accusati i veneziani, l'imperatore ordina l'arresto di tutti i cittadini veneti presenti nell'impero bizantino e la confisca dei loro beni. Vengono fatti 10.000 prigionieri nella sola Costantinopoli. La guerra è inevitabile. I veneziani colpiscono per prima Ragusa di Dalmazia, colpevole di essersi rifiutata di fornire aiuto militare, e assediano poi Negroponte. Vitale II sbaglia però nel credere alle proposte di pace dell'imperatore, consentendogli così di raccogliere le forze e chiamare in soccorso pisani e genovesi. Decimata dalla pestilenza, la flotta veneziana torna in patria e il 28 maggio 1172 il doge viene assassinato. L'aristocrazia, cogliendo l'occasione, spinge il Consilium Sapientium a trasformarsi nel Maggior Consiglio, con potere legislativo ordinario, facendogli però cedere il diritto di elezione del doge, trasferendolo a un ristretto numero di elettori, membri del Maggior Consiglio, particolarmente influenti. Viene eletto Sebastiano Ziani, che subito invia ambasciatori in Oriente per cercare la pace. Ma di fronte al prolungarsi delle trattative e soprattutto dopo la disastrosa sconfitta dell'imperatore Emanuele I contro i turchi a Miliocefalo, si prepara a riprendere le armi, alleandosi col Regno di Sicilia, storico rivale dei bizantini e alleato del Papa. Viene stretto un accordo persino con il Barbarossa, che in quel momento era in pieno conflitto con la Lega Lombarda. Riceve così appoggio della flotta veneziana nell'assedio di Ancona. Manuele I, rendendosi conto del pericolo, accetta la pace. Nel 1175 l'aristocrazia porta alla creazione del Minor Consiglio, per affiancare il doge nelle sue funzioni. Intanto, dopo la sconfitta del Barbarossa nella battaglia di Legnano, il 29 maggio del 1176, il doge si propone come mediatore di pace, e nel maggio del 1177 si arriva alla pace di Venezia tra Federico Barbarossa, Papa Alessandro III, re Guglielmo II di Sicilia e i rappresentanti dei comuni della Lega Lombarda. Nel 1178 viene creato il Consiglio dei Quarantia e gli viene dato il diritto di eleggere il doge e di affiancarlo poi nell'amministrazione della giustizia. Nello stesso anno Sebastiano Ziani, sentendo la morte vicina, abdica e muore poco dopo. Diventa doge Orio Mastropiero, che emana la promissione dal maleficio, una raccolta di leggi in vigore con aggiornamento delle pene, e trasforma la Quarantia in supremo tribunale. Quando, nel 1181, durante il breve regno di Alessio II, i coloni latini di Costantinopoli vengono massacrati, il doge riprende la politica di alleanze del predecessore contro il reggente e poi imperatore Andronico I. Nell'Adriatico, il re ungherese Bela III, che è in guerra anche lui contro Bisanzio, nel 1183 decide però di occupare la Dalmazia e Zara si ribella ai veneziani, preferendo la protezione ungherese, facendo così scoppiare la guerra con Venezia. Attaccato anche dai Normanni nel 1185, il nuovo imperatore bizantino Isacco II firma la pace con l'Ungheria e Venezia. Ora le due potenze sono libere di scontrarsi, senza distrazioni. Nel 1187 la flotta veneziana assedia Zara.
Ma quando, il 27 marzo 1188, nella cattedrale di Magonza, l'imperatore Barbarossa decide di unirsi alla Terza Crociata, Venezia ritiene una priorità per i suoi guadagni commerciali partecipare alla crociata. L'assedio di Zara viene interrotto e la flotta si sposta in Oriente. Assieme ai pisani e genovesi, i veneziani contribuiscono a riprendere Tiro, San Giovanni d'Acri e altre località costiere della Terra Santa. Alla fine, però, l'intervento occidentale è un fallimento. Gerusalemme rimane musulmana e il regno crociato è solo costa. L'unico successo è la creazione del Regno di Cipro, a scapito dei bizantini. Nel 1192, finita la crociata, Venezia era ancora in guerra con l'Ungheria, ma ormai troppo vecchio, Orio Mastropiero abdica. Viene eletto Enrico Dandolo, molto vecchio, astuto e ambizioso, che come prima cosa decide di porre fine alle minacce ai domini veneziani nell'Adriatico, inviando la flotta contro Zara. Zara chiama in aiuto i pisani, che prendono Pola, venendo poi sconfitti nel 1195 ritirandosi a Brindisi sotto protezione degli Altavilla. Nel 1201 i pisani tentano di bloccare l'accesso dell'Adriatico ai veneziani, occupando Bari, ma vengono in breve tempo scacciati. Intanto l'Occidente si sta preparando per la Quarta Crociata, che è ormai imminente, e Venezia ha un ruolo decisivo.